4. Realizzi un'apertura all'interno della falda del tetto utilizzando l'oggetto foro falda. 5. Definisci i vertici del foro sfruttando gli snap del disegno. O digitando la lunghezza dei tratti successivi. 6. La superficie individuata viene campita di rosso. Ottieni il foro. Personalizzi il foro utilizzando i punti di aggancio della polilinea. O sfruttando le opzioni del menu Edita. Se l'apertura è posizionata sul perimetro modifichi direttamente la falda. Aggiungendo nodi e riposizionando i vertici della polilinea. Aggiungendo a tutti i punti di aggancio della polilinea. Grazie a tutti.